Mia cara Margaret, il caldo, i vecchi dell'Elba, supini sulle schiene scorticate e coperte di vesciche, si lamentano per il caldo. Ragazzi acquatici neri di sole, dai piedi palmati, che si tuffano dalle gru, sanguinano per il caldo. Anziani e riarsi minatori, 50 anni nel fuoco, ringhiano contro il caldo, mentre trascinano nudi, sui moli scheletrici, gli arrugginiti vagoncini. E in quanto a noi, i bambini sono tutti un esantema per il sole e il mare. Brigitte si sta sbucciando come la carta da parati di una stanza bombardata sotto la pioggia. E io a malapena riesco a tenere la penna dritta tra le dita a causa delle vesciche che ho dappertutto sulle mani. Quasi non riesco a vederci per la cascata di sudore e anch'io mi sto sbucciando come un manifesto impregnato d'acqua. Oh, il caldo ti investe da dietro, dagli angoli, come un animale con braccia da mulino. Mentre entro nella camera da letto, mi stordisce, mi colpisce, mi soffoca, mi fa piroettare per i capelli zuffi, mi distende piatto come una stuoia e cieco. Come un pipistrello sul letto, bollito e fumigante. Seguitiamo a fare la spola tra i banchetti dei gelati e il farmacista. La birra fredda è Dio in bottiglia. Semmai per un secondo un po' di vento, ma vento non è la parola adatta per questo sbuffo sfrigolante, lento come una lumaca. Protoplasmaticamente giunge strisciando dal mare immobile e piatto, fa lo stesso suono di poesie crepitanti in una fornace. Devo smettere di scrivere per immergere la testa nel catino della camera da letto, pieno di lava quagliata. Torno indietro, fresco come Freddy Hardis Jones a Sodoma. Sfrigolo e miagolo mentre mi lascio cadere su questa sedia elettrica di Sing Sing. Che cosa stavo dicendo? Nulla è chiaro. Il mio cervello sporge fuori come gli intestini di un coniglio o mi prende giù per la schiena come i capelli. Ho la lingua, nonostante tutto il Dio ghiacciato che bevo, calda come la schiena di un cammello sabbiosamente montato da beduini arrostiti. Gli occhi, simili a pomodori troppo maturi, fissano a fatica il vetro appannato di una serra nel Sahara. Ho caldo, ho troppo caldo. Non ho niente addosso. In questa minuscola camera d'albergo, tranne i due fiumi mollicci dei calzoni del pigiama comprato da Robin. Ho la ciclonica fragilità siberiana di un bagno turco. Nella polverosità dell'anno venne Cristo il Niger. Cristo, ho caldo! Ma amo quest'isola. E vorrei non vederla in una delle stagioni infernali. Oggi è domenica. Giovedì torniamo a Firenze, dove dicono che faccia ancora più caldo. Lunedì torneremo in patria con il forno crematorio. Il mio cervello sta pendendo fuori come la lingua di un cane. Devo andare. In cerca di Dio, di ghiaccio, di aria impossibile, del mare forno, mordi vesciche, azzurro dirigibile. Arrivederci al 13, circa. Dylan.